Politicamente non abbiamo risposte, né destra, né bianchi, né rossi, né gialli. Qui siamo abbandonati. Miraporte era la Cenerentola, è diventata una fogna, quella è la fogna. La fogna è il tratto del naviglio del Brenta che si trova davanti alla casa di questo come di altri residenti di Miraporte. L'esasperazione è quella di chi da troppo tempo deve fare i conti con una situazione intollerabile. Rifiuti di ogni genere, persino la carcassa maleodorante di un animale, si accumulano quotidianamente appestando l'aria. Tra comune, regione e genio civile, le segnalazioni dei residenti si perdono nel vuoto, la poca manutenzione è insufficiente. È venuto un camion, ha fatto 10 bracciate con specie di ragno così, e tra l'altro l'ha sporcato dappertutto perché prendi così, butta sul camion, e però ha portato via il 20-30% di quello. Infatti vediamo che dopo una settimana siamo così, insomma. Il problema è anche di Mira, che essendo l'ultimo dei comuni praticamente si accumula tutte questa bottiglia potrebbe partire da Bassano, chi me lo dice, no? Ricordare che la riviera del Brenta, per le sue bellezze artistiche, era stata definita una prosecuzione del Canal Grande di Venezia appare stridente davanti alla condizione in cui si trovano a vivere queste persone. Dei lavori idraulici di alcuni anni fa, ci raccontano, hanno tenuto le bocche dove passava l'acqua sotto la strada, sotto il livello medio del naviglio, bloccando tutto ciò che galleggia e che normalmente sarebbe stato fermato a Fusina nel suo tragitto verso il mare. Come si potrebbe risolvere questa situazione? Abbassando di notte l'acqua. Allora le immondizie passano e vanno a finire a Fusina, dove ci sono già delle griglie che là automaticamente sono organizzati per non farle andare in laguna, giustamente. No? Non ci vorrebbe molto. No, basterebbe. C'è stato un periodo che l'hanno fatto, c'era un time, noi trovavamo, diciamo, l'immondizia quotidiana, cioè la piazzetta di 2-3 metri quadri, che vabbè, insomma, la macchiolina, no. Qua invece siamo da ottobre, da quando è passata la maratona, che c'è sto accumulo.